Buongiorno, sono Stefano De Marco, coordinatore dei corsi di formazione professionale. Ci troviamo nell'officina meccanica, nel laboratorio delle autoriparazioni, per presentare il percorso triennale di qualifica professionale di manutentore delle autovetture e motocicli. In particolare qua ci troviamo nell'area di lavoro delle autovetture nel loro complesso, dove si fanno elementi di autodiagnosi ed anche operazioni di revisione dell'autovettura. Il percorso è un percorso di durata triennale. Al termine del percorso viene rilasciata una qualifica professionale da parte della Regione Friuli-Venezia Giulia che ha validità in tutto il territorio europeo. Alla fine del percorso si può poi proseguire gli studi all'interno della formazione professionale iscrivendosi al quarto anno per diventare tecnico dell'auto con competenze che vanno ad aumentare le conoscenze sia dell'organizzazione aziendale, sia della gestione dei magazzini e delle relazioni con le case produttrici e anche poi gli approfondimenti su quelle che sono le tecnologie più recenti delle auto ibride, microibride ed elettriche. Durante il biennio si cominciano subito le lavorazioni meccaniche di base, lavorando sia nell'aggiustaggio con macchine utensili, sia lavorando sulle lavorazioni sul gruppo motopropulsore. Lo si fa sia sui veicoli a quattro ruote ma anche sui veicoli a due ruote. Ci troviamo infatti nell'officina meccanica dedicata alle moto, alle mezze a due ruote, quindi si fanno tutte le operazioni di lavorazioni legate alle manutenzioni ordinarie e poi alle manutenzioni straordinarie con riparazioni dei ciclomotori e dei motocicli. Riguardo al terzo anno si fanno approfondimenti di natura elettronica per la gestione dell'auto e quindi tutte le operazioni di autodiagnosi vengono fatte utilizzando delle piattaforme che consentono il dialogo tra la macchina e la parte informatica che può interagire con l'autovettura stessa. Lo facciamo con un progetto pluriennale che abbiamo attivo con la Texa, che è un'azienda che costruisce prodotti di autodiagnosi e anche altri componenti dell'auto, e anche con Magneti Marelli che fa formazione anche per adulti all'interno dei nostri ambienti, consentendo un aggiornamento dei docenti e quindi una trasmissione delle discipline anche agli allievi della formazione professionale. Durante il terzo anno si fanno le operazioni preliminari di conoscenza dei vari sistemi, il quarto anno si fanno tutti gli approfondimenti legati anche a quelli che sono gli sviluppi del mondo dell'auto e quindi tutta la parte di illuminazione dell'auto a LED piuttosto che le analisi di funzionamento dei sistemi ibridi o microibridi o elettrici, partendo dalla colonnina di ricarica arrivando alle operazioni di manutenzione straordinaria, anche con corsi di formazione dedicati per coloro che devono operare in ambienti ad alta tensione con certificazioni sulla sicurezza dedicate. Buongiorno, mi chiamo Veronica, ho scelto questa scuola per una passione comunque personale e devo dire che mi sta dando ottimi risultati, c'è molta pratica anche in prima, non solo in seconda, in terza o in quarta e ci sono molte scelte lavorative e è proprio uno sbocco al lavoro e ve la consiglio molto. Buongiorno, mi chiamo Filippo, ho scelto questa scuola per il laboratorio perché si fanno molta pratica sulle moto e sulle auto e in prima si inizia facendo tornio e saldatura e un po' di teoria sulle moto e auto, in seconda e in terza si inizia facendo pratica sulle auto e a me mi sta piacendo molto.